Grazie Molto orgoglioso Grazie 60 Alle sbarre sinistra 5 meno piena 100 sinistra 3 40 Per destra 6 vai 120 Sinistra 5 meno 150 Al palo antecipa Sto destra 3 più subiglio veloce In destra 6 tieni Subito subito sinistra 4 chiude 4 chiude 50 Muretti destra 4 meno corta Sport cappera Bambu Sistra 5 meno corta Bambu Bambu Sistra 4 regen 4 away Ance що Spera, sinistra 4 lungo, chiude poco, taglia, Spera Reign destra 6, via 6, Spera il muro destra 4 20, ritarda, sinistra 3 più corta a full 50 Jump, convinto, sinistra 5 meno per cartello, sinistra 5 corta, 30 stop, ritarda La fame che è Trova, sinistra 4, Spera, 3 minuti Grazie a tutti. Grazie a tutti.